Le donne, sai cosa ti dico? Chi le ha create? Dio deve essere proprio un genio. I capelli, i capelli sono tutto, lo sai? Hai mai affondato il naso in una montagna di capelli, sognando di addormentarti ci sopra? Oh, le labbra, quando toccano le tue come il primo sorso divino dopo che hai attraversato il deserto? Le tette, belle tettone, tettine, capezzoli, capezzoli che ti puntano addosso come baionette in estate. E le gambe, non importa che siano colonne greche o gambe di pianoforte, è quel che c'è in mezzo, il passaporto per il paradiso. Ho voglia di bere.